L'Italia siamo noi, siamo l'Italia che continuerà a vincere. Siamo l'Italia che non ha dubbi nel fare il vaccino. E che anche in vacanza può fare la scelta giusta. In cui ognuno di noi può fare qualcosa per gli altri. Siamo l'Italia che ha fiducia nella scienza. Facciamo il vaccino? Per te, per me, per tutti noi. Ma rispettiamo ancora le regole di comportamento. Con il vaccino vinciamo insieme. La vita che voleva, tutta noi. Riprendiamoci il gusto del futuro. La verità, eccola qua, è un bicchiere di lì. Ho cercato qui. Vi chiederete come mai sto partecipando a questa iniziativa, a questi spot. Eppure io non ho la faccia da filo governativo. È perché il Covid l'ho avuto e ancora vede in giro gente che se ne frega, che fa finta che non ci sia, anzi che crede che sia tutta una montatura, che non vuole vaccinarsi. Ecco, io ci sono passato. È un inferno, ragazzi. Non fatevi influenzare da voci sbagliate. E mettiamo la mascherina quando necessario. E senza cincischiare, facciamoci tutti il vaccino. Con il vaccino vinciamo insieme. Riprendiamoci il gusto del futuro. L'Italia riparte. Ho cercato qualcosa vorresti vedere tu. La musica che ci emoziona come una volta. Vorrei rivedere il sorriso delle persone. Vorrei vedere i ragazzi che ricominciano a sognare. Vorrei vedere il pubblico tornare a riempire i teatri. Ma dobbiamo proseguire con il distanziamento. E mettiamo sempre la mascherina. E facciamo il vaccino. Per noi e per coloro che amiamo. Con il vaccino vinciamo insieme. Facciamo tutti il vaccino. Riprendiamoci il gusto del futuro. Eccola! L'Italia riparte. Ho cercato il compo. Cosa vorresti vedere tu? Gli amici che tornano ad abbracciarsi come una volta. Così! Persone che ridono di cuore e sono felici per Marco. Mangiare insieme del buon cibo. Vorrei ancora vedere il tipo che viene dagli spalti. Ma rispettiamo ancora le regole di comportamento. E senza cincischiare facciamoci tutti il vaccino. Il vaccino è fondamentale. Con il vaccino vinciamo insieme. Riprendiamoci il gusto del futuro. Capodanno, è il capitale che mi toglie un occhio! Viva l'Italia! Facciamo il vaccino. Per noi e per coloro che amiamo. Ma rispettiamo ancora le regole di comportamento. E mettiamo la mascherina quando necessario. Mi raccomando, disinfettiamoci sempre le mani. Distanza vuol dire sicurezza. Con il vaccino vinciamo insieme. Riprendiamoci il gusto del futuro. Grazie al vaccino, l'Italia sta ripartendo. Altrimenti eravamo ancora tutti chiusi in casa. I vaccini contro il Covid-19 sono il risultato dell'impegno senza precedenti della comunità scientifica globale. E hanno superato tutte le procedure di verifica della sicurezza. Anche per i ragazzi sopra i 12 anni. E mia figlia, a 17, è già vaccinata. Il vaccino riduce anche del 90% il rischio di finire in terapia intensiva. Se non lo hai ancora fatto, dai fiducia alla comunità scientifica e fai il vaccino. Anche la terza dose. Non siamo soli in questo universo. Con il vaccino vinciamo insieme. Facciamolo per noi. Ah! L'hanno colpito. È un imboschetto. Codice rosso a tutti gli uomini. Intervenite, intervenite. Codice rosso a tutti gli uomini. Codice rosso a tutti gli uomini.